C'è, là c'erano Buzz Aldrin e Louis Armstrong che facevano... Louis Armstrong, Neil Armstrong. Pensa che bello, Louis Armstrong. Pensa a Louis Armstrong che arriva su all'epoca. Abbiamo le prime parole del primo uomo sulla luna, è un piccolo dibo dabo per l'uomo, un grande dibo dabo per l'uomo. Houston, Houston abbiamo un problema, che succede? Non si capisce quello che dice. What a wonderful world.